Vado, fatti vedere, vado! Attenti, attenti! Luca, favi! Dai, ci siamo ragazzi! Finchia! Sui piedi ad arte, niente di più niente di meno! Attacchi! Dai! Dai, lui! Bravo, Fabio! Eh, grazie! Via, via, via! Vado, lui! Vado, lui! Vado, lui! Vado, lui! Vado, lui! Vado, lui! Sì! È indecisi! Adesso c'è Venezia? Mi devi... Mi devi tenere in formato, occhereke! Ho messo l'autore in panchina per mettere Occherecchie. Ho messo l'autore in panchina per mettere Occherecchie. Dai, ma perché devo... sto così in mezzo? Mi ha preso un colpo in testa. Solo, solo, uomo che arriva. Dai, Simo! Bravo, Mona. Ancora, ferma! Vai avanti, vai avanti questo panno! Bravo, fermo! Fatti! Bravo! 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 Oh, si venga, eh! Ci sono metti a timore! Buono, buono! Buono, buono! Buono, prende! Dai, c'è dietro, bravo! Vengo, vai là! Vai, mancì! Dai, lori! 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 Bravo, Pise! Uomo! Uomo! bravo luca bravo lanza simo simo buona bravo buona buona bravo fravio uomo che arriva bravo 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 min Grazie a tutti. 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 L'uomo che arriva, ma tu lo mandava Evan. Bravo, Simo, va bene, Lanza. Grazie a tutti. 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 Bravo, Evan. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravo. Grazie a tutti. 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 , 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 grazie a tutti.